Hey you, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a fare la reaction alla seconda parte dei migliori minuti del Mike Tyson Ci siamo spaccati ieri, oggi andiamo a fare questa seconda parte, come vi ho detto anche ieri, mostrategli un po' di amore a questo ragazzo che ha fatto questi video che spaccano Quindi andatevi a iscrivervi al suo canale, andatevi a vedere i video anche nel suo canale E niente, senza perdere troppo tempo andiamo subito a spaccarci 2, 1, Voi! Bella Vicenza, Vicenza, arriva il Megamorbo, rappe la potenza Lo sai come compare quando non attresca, io lo amo tipo Esca e lui va in escandescenza Viene Megamorbo, sai che lo devo, le porto le rime e le metriche, non mi battino a punto debole Il fatto è che la sfida è Method Man contro Medioman ed è lui quello di Mediaset Megamorbo rim... Questa è pazzesca, questa è pazzesca, Method Man contro Medioman ed è lui quello di Mediaset Ma come ti viene, come ti viene, come ti viene, come ti viene Oddio, Method Man perché è quello che, quello dei Vutan Clan che spacca di brutto Uno dei migliori rapper che ci sono stati, che ci sono ancora E l'altro come per dire che fa le cose a cazzo, per sfotterlo un pochino E lui quello di Medias è pazzesca Megamorbo, sai che in foglia, originale frate, Arena 051 Tu sei una messa in scena, una presa per il culo, perché mambo fratele non si runo nel culo La vedi che ti porto le rime vincite, tu torna su internet, non mi puoi sconfiggere Big up al pubblico, se venite a sfidarmi qui in Veneto, ve ne tornate a casa subito Senti come suona, lega mambo, sai che in testa già c'è la corona Il fatto è che sei vecchio, muovi, ti scrauso, mi porgi l'orecchio Mi porgi l'orecchio, come ha fatto Mike Tyson, chi se lo ricorda Mike Tyson quando aveva mangiato l'orecchio all'altro Come suona peso Massimo, Borbo, mica Marsico, sai che sono i Parkinson Il fatto è che io sono un rapper e ti metto a pecorina come le tette Pamela Anderson Ok Next 2 Dubbio Vai Che best No ma questo l'abbiamo già fatto, questo l'abbiamo già fatto, si deve essere confuso ragazzi Lo sai come funziona ancora, perché sai che arriva e suona a stili Ascoltami ai magazzini generali e vedrai quante nozioni generali Vabbè andiamo un po' avanti, questa l'abbiamo già vista nell'altro video Perché mi lancio interamente un primo Indigestione 3, 2, 1 Non diteglielo che è grasso Ma che sta tra i pregiocarcerieri Non sei tornato Ronaldo per giocare a calcio Ma per finire il pranzo che hai lasciato ieri Questa è la sfida più contestata del freestyle italiano, vero? Cazzo vuoi, rompa seria Sei nerone, cazzo me ne frega Batti questo lo manda in calera Io sarò in fumo Però mi imbosca sotto la pancera Ma quale pancia, stronzo E' inutile che fai così Io meglio mi comporto Io non ti rispondo a tono Io ti rispondo a tono Guardalo un attimo Cavolo, ti scavalchero Fumo tipo un papavero Tu sei un coglione Bacca al meridione Lui flow terza media Io il flow che è superiore Fratello giuro Originale sfidi pruno Però non è il futuro Parla del mio parto Quando è nato lui Hanno acceso la macchina del fumo Per quanto sei brutto Beauty non ti lascia l'asciuto Te dove vuoi andare? Se mi batti sopra gli occhi Non hai il prosciutto cotto Cioè sto salato Fai ma Chi senti? Che sbagliato Chi è grande che non lo paga? Ebbene Discreti anche loro 2, 1 Voi Parte Tullo di fisso Con una rima tanta Non chiamarmi scemo Che ho un quozietto intellettivo Di 180 Capisci che alla fine Sei un pivello E' arrivato il qualificato Ad abbassare il livello Capisci che poi di tartasso Ci sono Morbo e BLK E poi c'è questo scarso Capisci che Tullo Non ha la terza media Come lo spieghi Che ha invitato una mezza sega No scherzo Bellanito Questo amico che mi sfida Sai? Lo declino Lo decimo Quando rimo Sono un lirico assassino E per te questa sfida Va giù in declino Alla fine Sono come Luke Skywalker Lo Jedi Marci qua già vinto Ma dove lo vedi? Capisci che sono un oracolo Ti mando a casa in macchina Insieme ad Aldo Giovanni e Giacomo Capisci di bastante Tre uomini e una gamba Ti mando a casa Con Aldo Giovanni e Giacomo Fai tre uomini e tre gambe E' inutile che me la chiudi Questa gara alla fine E lo sai che la concludi Alla fine se mi sfidi Sei un poser Ti mando a casa barcollante Come se fumi con Jack the Smoker La roba spacca Quando arriva Tullo Poi ti devasta Nooo Mike Tais Mike Tais Mike Tais Let's go Uno point Freestyle addiato Grrr Sincronizzazione in corso Avversario non rilevato Sesso indecifrato Ops Hipop From Il top Of the flops Scusa Fettini Ma fai prima Dire che Pippi A letto Fai la fettina Flow prelipato Freestyle delicato Tu ne complemento oggetto Sei solo un soggetto Io il predicato Verbale Rap Tutto gas Che non puoi affermare Mai Mai Vai sicuro Ti mando a casa in taxi Piano di cazzi In culo Burlone E debits Che ti butta di sodio E non parlo mica Del burrone Ma del balcone Di per sotto Scusa se mi viene Da ridere Ma io sputo Sopra il quarto Solo lì Me libere Da bicia Due Uno Fai Sembro stranzetto Ha fatto partire Viva me Nel contesto Raga sulle mani Che la notte È ancora giovane E io sono Michael Jackson Mi dispiace Mi teniamo già le palle piene Non fare il Simon Skunk Compri l'erba pacco Perché dentro ci trova il seme Lascia perdere Questa roba dalla scatola cranica Sei così tanto tossico Che ti pipi le strisce Dalla maglia di nitro E diventa monocromatica Andicappato Se le suono come un forsenato Ma così tanto cagare Che sua madre Prima di metterla al mondo Ha fatto una scoreccia Ha detto Forsenato Ok Mi dispiace Purtroppo quelle sono le peggiori Quando non te ne accorgi Prende lo sclero Vengo da un altro pianeta Un altro emisfero Chiudo queste rime Con la forza del Ah quanto sto a cazzo Stupido Mi batti nel dubito Sei il più frocio della sala Letterariamente rosso Ma il pelo pubico Baby Il nome è Simon Skunk Il livello Quinto Dan A Milano sono venuto da solo Io 5 chili E il tipo ignaro Di BlaBlaCar Hai capito? Il meglio del centro Italia Usiamo casa tua Come Equitalia Mi prendo la sua testa Con tutta la taglia Hai capito? E sono serio Bella la rima sul pensiero Se penso in tempo reale Vedi il tempo reale Tutti i lampi di genio Questa è una bella Questa è una bella Questa è una bella Bella la rima sul pensiero Se penso in tempo reale Vedi il tempo reale Tutti i lampi di genio Questa è bella eh Se penso in tempo reale Con il pensiero Penso in tempo reale Il temporale Con i lampi di genio Sempre ritornando sul pensiero, i lampi del temporale, bellissimo Riva fuori di testa, panca bestia la mia maestra Fumo Skunk con Elon Musk nello spazio su una Tesla E Gbici, è questo che faceva solo Dissing Questo è il wrestling, è il boss col fumo, ho detto il culo di Riddissing Devo ancora sopra il beat, fumo nebbia, Silent D Ricordi dell'adolescenza giocando a Silent Hill Quando ho un rappo, è sicuro che spacco, è sicuro che spacco Tolgo la O, perché in cucina ho solo crack Tolgo la O, perché in cucina ho solo crack Mi piccio, mi piccio, leggi The Division, The Division Se parli di cucina, David lo stende, lo prende e lo sfuggila That bitch, questo è il nome, per questo sto guaglione, lo prendo a ceffoni Dietro i fornelli o i flopelli, chiamami chef Tony Taglio, taglio, taglio Baci, baci, piano Non mi sbaglio, sbaglio Papà parmigiano Contimento Mi conosci il flow e il movimento Da Roma come Garbadella, Davide contro Golia, la caramella Oh, dai va! Vai, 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 vai Chiama Jack per l'operazione che muori E in ogni caso sai che qua porto furori Bielinkei sopra il beat Se parliamo di outfit, dopo mi chiedi una collaborazione Fuori Non capisci, si capisce Bielinkei è normale che quindi ti divirastrisce Non lo capisci, nei soldi, soldi investiti I suoi outfit, soldi investiti La parola è quasi la stessa Bielinkei lo fa in ginocchiare qua come ammessa Bielinkei non hai capisci, dimmi qua che mi convini In ogni caso sono amico, me ne spari di pompini Quando arrivo non mi risconvini C'è Marristi, sparta, Bielinkei non lo risparmi E lui c'è i rispoltini Basta ricambiare l'abbigliamento Prima di sfidarmi, abbi talento Non capisci, lo riconosci sopra i barchi Lei non capisci qua sopra i quarti Sai che in ogni caso sono verde Come una Meccano E se fumo la gancia qua Meccamo Basta solamente fumarla E in ogni caso sai che non rappo qua con fupata E non capisco davvero Ti metto gli occhialini di zorro Così c'è un occhio nero È durato troppo poco questo video È durato troppo poco questo video Comunque continuiamo a farne così dai Se vi piacciono questi tipi di video compilation Continuiamo a farne Visto che le maggiori competizioni Ci abbiamo già reagito Lo so che ce ne sono ancora tantissime Ancora tantissime sfide Che continuate a richiedervi Ma non preoccupatevi Ma non vi preoccupate Dai le andiamo a fare tutte quante Però dai queste compilation Sono divertenti eh Anche perché sto notando che capisco Molte più rime Riascoltandole una seconda Una terza volta Piuttosto che al primo ascolto Quindi posso magari Magari se non l'avete capita anche voi Guardate questa compilation con me Eppure voi ne capite di più di rime È assolutamente È più divertente È più figo Ti spacca sempre di più Non annoia mai questa cosa Comunque ragazzi Spero che vi sia piaciuto il video Lasciate un bel like Andate a mostrare un po' di amore Anche a Gallagher E ci vediamo alla prossima Bella